Padre Nostro Padre Nostro Padre Nostro Padre Nostro Padre Nostro Ditegli che non ho sbagliato Sono gli altri Sono gli altri che non avevano capito Padre Nostro Padre Nostro Padre Nostro Siete piccoli non siete nemmeno un uomo voi! Siete voi la vita, siete voi! Voi ci avete rubato la libertà! Voi ci avete rubato la libertà! Conoce la libertà! La libertà! Tu t'ai chiesto! Si hai chiesto! La libertà! La libertà! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.